Mamma, estate, sole, Riccione, amici? L'estate è senza tempo. Però ogni tanto ti dimentichi di essere anche una donna. È fatta di emozioni. Sogno, sei venuto qua per una fidanzata da cinque anni. Sei un pazzo. Ti darò una mano a conquistare questa guenda. E i momenti da ricordare. Sotto il sole di Riccione. Martedì in prima serata. Prima TV Canale 5.